Bene lunga, avanti, avanti, venite avanti, giù, tiratela, spingete con la gamba, su, su, su. Bene, così vai, vieni lunga, bene, tiratela, sentite il dragone pesante, su, vai. Vai, a tempo, a tempo, a tempo. Che poi dopo vi vedete, vai su, controllatevi con la coda dell'occhio, è sempre una che porta, vai avanti, su, su, su. Attenzione, vai! A tempo, controllate il tempo. Tempo. Attenzione, vai! Bene lunga, concentratevi sulla tecnica, non... vai, aggrappatevi bene all'acqua, su, vai così, vai, a tempo, controllate il tempo. Attenzione, vai gli ultimi tre, su. Poi dopo tutti un pochetto e poi no, dopo si riparte voi due, eh. Il Giambattista controlla il tempo, a tempo. Raffaella controlla il tempo, fai lavorare a braccio più dritto. Poi dopo ti spiego una cosa. Lavora più lineare, fai la passata della pagaia lungo la barca.